a tutti coloro che si aspettano. Un fardello di vitalizi che pesa sui conti pubblici della Regione Veneto, 11 milioni di euro all'anno. Sono le pensioni maturate, si fa per dire, dai vari ex consiglieri regionali di cui ora si hanno le tabelle specifiche, trasparenti e pubbliche. Una comunicazione che ha diviso la politica regionale ma che alla fine ha prevalso come atto dovuto verso i cittadini chiamati a sempre maggiori sacrifici economici. I vitalizi per i consiglieri regionali di oggi sono stati aboliti, ma il provvedimento non è retroattivo, anche se il sottosegretario all'economia, il Veneto Doc Enrico Zanetti, dice che bisogna studiare una norma per agire anche nel passato. Un passato pesante che soffoca il futuro, ha commentato. Sono 226 le pensioni a vita erogate ad ex politici che hanno frequentato Palazzo Balbi e Palazzo Ferrofini. Si va da un massimo mensile di ben 4.756 euro di Franco Frigo, ex presidente della regione per una manciata di mesi durante la prima Tangentopoli, alla quota minore percepita da una signora come pensione di riversibilità del marito che ammonta poco più di 1.000 euro. Quello che fa specie è che nell'elenco degli aventi diritto ci sono anche politici coinvolti in inchieste giudiziarie di oggi. Vedi Giancarlo Galan che percepisce un assegno dignitoso di 3.700 euro al mese, ma anche di ieri leggi Gianfranco Cremonese e Maurizio Creuso, solo per fare alcuni nomi di una lista di una decina di persone. Per avere un vitalizio basta aver compiuto 55 anni ed essere rimasti seduti a Palazzo Ferrofini almeno per una legislatura. Ma nel palazzo sul Canal Grande spira anche l'aria della levata di scudi contro la bocciatura espressa dal Consiglio dei Ministri su suggerimento del rappresentante per le autonomie locali, ministro Lanzillotta, delle 2 leggi regionali approvate per il referendum per l'autonomia. Leggi costituzionali tuonano da Roma, ci stanno prendendo in giro, risponde per tutti il presidente del Parlamento veneto Clodovaldo Ruffato.